Il Giorgio di Napoli Poi c'entri Napoli come una bella sirena Che sta là e tu guarda Poi si andai cantando e ti andai a muro Poi si andai a muro E potremmeno si sfracce la trina di scoglio Non attirare con qualcuno che vuoi bene attirare te stesso La prossima sarà una guerra lunga e faticosa Ma lei ha la fedeltà e una bella qualità Se scegliere la persona giusta Già fai chiamare sangue e uscire Tratta tutto quanto un mio figlio Ma si manca ne rispetto a una papà Teo la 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 Quasca è eliminata e assicurata? Non è un uccidido La consumazione della fa